Musica Bill, cosa ci fai qui? Posa quel fucile subito! Lo sai, Chip? Sono sulla scena a casa tua! Bill, ti arresteranno! Non sarebbe la prima volta! Bill, tu, vattene subito! È una cosa che non ti riguarda! Vattene! Lo sai? Sono curioso di sentire la sua versione. Non capisco perché dai la colpa a Chip. Da quanto tempo mi menti? Oh, e tu allora? Io non ti ho mai mettito. Davvero? Sì. Oh, non sei mai riuscito a riportare a casa una piuma d'anatra, però mi hai fatto credere che la seppellivi in giardino. Chi è il bugiato? Che diavolo sta succedendo qui? Sono io. Lo vedo. Ho chiesto un ordine restrittivo contro di te. Bene, congratulazioni. Stasera avrai un'altra storia da raccontare. Non voglio nessuna scenata. Non ci saranno scenate. Non voglio essere coinvolto. Prendi tuo marito e vattene. Non parlarmi come se fossi una delle gruppi che ti scopri. Tesoro. Esigo che ve ne andiate dalla mia proprietà. Lo so che ti chingi in avanti. Brutto ipocrita. Chiedi scusa a mia moglie. Non rivolgerti più a lei in quel modo. Chiedi la scusa, ho detto. Te le insegno io le buone maniere. Sei solo un mezzo busto da quattro soldi. Chiedi scusa a mia moglie. Gli ho detto di chiedere la scusa. Chiedi la scusa. Oh, santo cielo. C'è suo fratello, signor noccioline.